oggi un fiore tra i fiori, Loretta Goggi, altra vincitrice di Sanremo, edizione 81. Loretta, facciamo un'intervistina così classica. Tu hai cantato con la voce di tanti star internazionali, per esempio Barbara Streisand, Liza Minnelli, Mina, e poi a un certo momento ti sei messa a cantare con la voce di Loretta Goggi e il successo è arrivato. Ma non potevi fare un po' più presto? Lo dici a me, lo dici. No, adesso a parte gli scherzi, io credo che mi abbia fatto bene aspettare tanti anni, perché probabilmente se mi fosse venuto in mente di cantare 10 anni fa non avrei avuto la preparazione che ho oggi, insomma, probabilmente sarei svenuta davanti al microfono, invece con un po' più di professionismo e di tecnica sono riuscita a resistere. E poi tu hai partecipato a tante esperienze di spettacolo, ma non sei mai andato al Festival di Sanremo. Ha avuto un significato per te? Molto importante, ti spiego anche perché, proprio perché a un certo punto mi sono accorta che per tutte le persone io facevo benissimo le imitazioni e basta. E io dicevo, ma forse la gente pensa che c'è un trucco, che in sala di incisione poi è il disco della Minnelli che va o della Streisand. No, ho detto, l'unica cosa è andare a Sanremo, lì si convinceranno tutti che non c'è un trucco, si canta in diretta, tra l'altro io proprio in punta di piedi sono entrata. È andato molto bene, ho fatto benissimo, un'esperienza meravigliosa, guarda. Veramente una bellissima esperienza. Loretta, ti chiedo di andare verso la famosa pedana 103. Sì, è quella lì a destra, vero? Esatto, è come se la Beniamina del studio, tutti ti conoscono da tanti anni, hai cominciato in questo studio. Sì, ti lasciamo andare per cantare. Mi dai il tuo microfono? Te lo lascio. Sì, ne trovi un altro. Ok, vai. Dunque, Loretta Goggi, Maledetta Primavera. Voglia di stringersi e poi vino bianco, fiori e vecchie canzoni, e si rideva di noi. L'imbroglio era maledetta primavera, che resta di un sogno erotico se al risveglio è diventato un poeta, se a mani vuote di te non so più fare come se non fosse amore, se per errore chiudo gli occhi e penso a te. Bye.
Grazie.